Diapositiva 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 Mettere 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 Malattia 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 Buio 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 Di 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 Tradizionale Tradizionale Formica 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 Spezzatura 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 Aumentare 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 Supporto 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 Diapositiva Diapositiva Mettere Mettere Malattia Malattia Buio Buio Di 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 Tradizionale Tradizionale Formica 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 Spezzatura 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 Aumentare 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 Supporto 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 Pilota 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 Conseguenze Trigione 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 Decisamente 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 Pacco Pacco Ingegnere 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 Separato Separato Ora Ora Foglia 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 Pilota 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 Decisamente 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 Pacco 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 fili folle Ingegnere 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 INE China Ingegnere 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 Ora. Foglia. Foglia. Idioma. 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 Verso. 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 Cucciolo. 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 Sospiro. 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 Duccia. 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 Salvo chi? Salvo chi? Salvo chi? Salvo chi? Dolori. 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 Poeta. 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 Cantare. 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 Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Idioma. Idioma. verso verso cucciolo cucciolo sospiro sospiro doccia doccia salvo chi salvo chi dolori dolori poeta poeta cantare cantare dito del piede dito del piede sottomarino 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 rimanere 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 cinghia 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 grotta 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 Nascita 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 Laboratorio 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 Scuotere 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 Architetto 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 Abuso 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 Argomento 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 Sottomarino Sottomarino Rimanere Rimanere Cinghia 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 Grotta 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 Nascita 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 Laboratorio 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 Scuotere Scuotere Argomento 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 Rana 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 sedersi attività commerciale attività commerciale attività commerciale attività commerciale disegnare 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 Opinione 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 Membro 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 Morte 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 Adesso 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 Rana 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 Splendere Splendere Hanno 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 Dissegnare Dissegnare Opinione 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 Membro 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 Morte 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 Adesso Granchio Adesso Granchio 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 seppellire accettare accettare animale energia energia organo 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore favola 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 avvolgere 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 medico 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 granchio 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 seppellire seppellire accettare accettare animale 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 energia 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 organo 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 parte inferiore la parte inferiore parco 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 Schema Schema Pericolo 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 Serratura Serratura Importa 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 Noce Noche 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 O O O Turista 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 Ambiente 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 Orgoglio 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 Abbastanza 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 Pericolo. Serratura. Serratura. Importa. Importa. Noce. Noce. O. Turista. Turista. Ambiente. Ambiente. Orgoglio. Orgoglio. Abbastanza. Abbastanza. Limite. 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 Sperimentare. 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 Rispondere. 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 Veramente. veramente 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 sorriso, sorridere sorriso, sorridere sorriso, sorridere sorriso, sorridere toro soddisfare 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 stato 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 microfono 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 silenzioso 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 limite limite sperimentare sperimentare rispondere rispondere veramente veramente sorriso sorridere sorriso sorridere toro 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 soddisfare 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 stato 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 microfono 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 silenzioso silenzioso co abbaigliare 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 Pastore Popolazione Popolazione Isola Isola Orologio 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 Pasto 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 Ingegneria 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 Esplosione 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 Messaggio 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 Regola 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 Abbaiare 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 Pastore Pastore Popolazione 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 Isola Isola Seb красية Orologio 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 Pasto Pasto Ingegneria Ingegneria Esplosione Esplosione Messaggio Messaggio Regola Regola Impasto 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 Può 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 Superiore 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 Corretta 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 Selvaggio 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 Fascino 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 Salve Sangue Rotazione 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 Pelle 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 Nessuna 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 Impasto Impasto Può Può Superiore Superiore Corretta Corretta Selvaggio Selvaggio Fascino Fascino Sangue Sangue Rotazione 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 Pelle Pelle Nessuna Nessuna Così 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 Sviluppo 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 Unico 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 Professore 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 Rapido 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 Pazzo Pazzo Pazzo. Pazzo. Pauruso. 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 Poco. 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 Insieme. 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 Così. Così. Sviluppo. Sviluppo. Vedere. Vedere. Unico. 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 Professore. Professore. Rapido. Rapido. Pazzo. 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 insieme volare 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 francobollo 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 primestre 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 vero? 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 elicottero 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 ascolta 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 lavoro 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 nube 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 marinaio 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 abilità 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 volare volare francobollo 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 primestre primestre mare vero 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 elicottero elicottero ascolta ascolta Lavoro Lavoro Nube Nube Marinaio Marinaio Abilità Abilità Racconto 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 Appendice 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 Asta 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 Appendice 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 Ristorante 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 Condizione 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 Capelli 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 avventura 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 racconto racconto appendice appendice asta asta propriamente propriamente assistenza assistenza ristorante ristorante condizione condizione capelli capelli cartello cartello avventura avventura noi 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 grave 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 sensibile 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 Giro Principessa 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 Urlo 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 Raccogliere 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 Incassato Incassato Trasmissione Trasmissione Debole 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 Noi Noi Grave Grave Sensibile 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 Giro Giro Principessa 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 Urlo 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 Raccogliere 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 Debole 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 Metà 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 Riga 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 Bicchiere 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 Riuscito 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 Ragno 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 marito marito progredire progredire necessario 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 relazione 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 meravigliarsi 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 Metà Metà Riga Riga Bicchiere Bicchiere Riuscito Ragno Ragno Marito Marito Progredire Progredire Necessario Necessario Relazione Relazione Meravigliarsi Meravigliarsi Incontro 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 Ferire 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 Sembrare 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 Stare in piedi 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 Leone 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 Futuro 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 Delicatamente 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 Completare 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 Matrimonio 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 Ruota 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 Incontro Incontro Ferire Ferire Sembrare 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 Stare in piedi Stare in piedi Leone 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 Futuro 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 Delicatamente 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 Completare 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 Matrimonio Matrimonio Ruota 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 Difettoso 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 Università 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 Sesso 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 Corsa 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 Favore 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 Capo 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 Metropolitana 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 Separazione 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 Bagnato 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 Difettoso Difettoso Ape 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 Università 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 Sesso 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 Corsa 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 Favore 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 Capo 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 Rappresent Rappresentare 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 Ordinare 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 Tentativo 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 fraintendere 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 regalo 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 ossigeno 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 guanto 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 volere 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 droga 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 in profondità in profondità in profondità in profondità rappresentare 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 ordinare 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 tentativo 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 fraintendere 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 regalo regalo ossigeno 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 guanto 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 volere ossigeno in profondità avvisare avvisare ragazzo pillola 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 ruolo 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 concentrarsi stupire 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 attrezzatura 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 spavento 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 palazzo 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 avvisare avvisare ragazzo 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 pillola pillola ruolo ruolo palazzo compagno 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 concentrarsi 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 stupire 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 attrezzatura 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 spavento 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 palazzo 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 esattamente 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 visita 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 Espedizione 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 Copia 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 Onestà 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 Mondo Mondo Difficoltà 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 Libro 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 Cencioso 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 Esattamente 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 Visita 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 Espedizione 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 Terra Terra Mondo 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 Difficoltà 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 Corso Quallità Qualità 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 Su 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 Ferita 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 Incinta Tabacco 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 Gioielli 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 Esplorare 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 Erelitto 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 Fino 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 Bozza Bozza Qualità Qualità Su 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 Ferita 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 Gioielli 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 Esplorare Gioielli Esplorare Erelitto Eretanto Fino Fino Bocze Bocze Arretrato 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 Riscrivere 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 Pensare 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 miserabile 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 lamentarsi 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 esclamazione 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 vicino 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 metallo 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 scena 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 arretrato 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 riscrivere riscrivere pensare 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 miserabile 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 lamentarsi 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 esclamazione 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 vicino vicino metallo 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 scena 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 gentile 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 calma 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 naturale naturale consapevole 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 accanto Accanto Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Clima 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 Globale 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 A partire dal A partire dal A partire dal A partire dal Connessione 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 Erba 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 Calma Calma Naturale Naturale Consapevole Consapevole Accanto Accanto Che cosa Che cosa Clima Clima Globale Globale A partire dal A partire dal Connessione Connessione Erba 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 Cooperazione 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 Risposta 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 Invitare. Tavola. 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 Marmellata. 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 Prezzo. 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 Tratto. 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 Prova. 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 E. Prova. E. E. Divertente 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 Cooperazione Cooperazione Risposta Risposta Invitare Invitare Tavola Tavola Marmellata Marmellata Prezzo Prezzo Tratto Tratto Prova Prova E E E Divertente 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 Popolare Popolare Dedicare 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 inquinnamento qualunque cosa pure pure desiderio desiderio interrompere interrompere ruotare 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 continente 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 campagna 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 popolare popolare dedicare dedicare inquinnamento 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 desiderio interrompere ruotare continente continente campagna conchiglia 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 stretto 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 genaticamente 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 fata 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 tutti salato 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 parlamento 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 guida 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 Circa Conchiglia Conchiglia Stretto Stretto Nominare Geneticamente Geneticamente Fata Fata Tutti Tutti Salato Salato Parlamento Parlamento Guida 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 Circa Circa Sociale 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 Ruido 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 Success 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 Gara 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 Vela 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 Speranza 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 Preferito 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 Prezioso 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 Passante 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 Casco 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 Cabernet Casco sociale sociale ruvido ruvido successo successo gara vela vela speranza speranza preferito preferito prezioso prezioso passante passante casco ferro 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 più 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 elezione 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 impedire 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 Cittadino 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 Preparativi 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 Progetto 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 Acuto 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 Pistola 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 Religiosità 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 Ferro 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 Impedire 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 Cittadino Cittadino Perfetto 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 Curioso Curioso Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Intonazione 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 Indicare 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 Modificare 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 Pecora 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 Salvare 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 Campione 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 Grano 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 Telecamera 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 Curioso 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 Essere D'accordo Essere D'accordo Intonazione Intonazione Indicare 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 Modificare Modificare Pecora Pecora Salvare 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 grano telecamera telecamera soffrire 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 alba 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 eroe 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 cliente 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 modello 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 riso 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 riciclare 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 stabilire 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 superficie Superfice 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 Negativo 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 Soffrire Soffrire Alba Alba Eroe Eroe Cliente Cliente Modello Modello Riso Riso Riciclare Riciclare Stabilire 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 Superfice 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 Negativo Negativo Trascurare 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 Pollice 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 Bisogno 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 Orientale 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 Unire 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 Attenzione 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 Vita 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 Cenno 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 Prestazione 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 Scopo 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 Trascurare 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 Pollice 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 Bisogno Bisogno Centro Orientale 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 Unire. Unire. Attenzione. Attenzione. Vita. Vita. Cenno. Cenno. Prestazione. Prestazione. Scopo. Scopo. Disaccordo. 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 Fallo. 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 Recitare. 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 Familiare. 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 Figore. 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 Se. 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 Soffio. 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 Pianeta. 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 Immaginazione. Attraente. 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 Disaccordo. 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 Fallo. Fallo. Recitare. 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 Familiare. Familiare. Vigore. Vigore. Se. Se. Soffio. Soffio. Pianeta. Pianeta. Immaginazione. Immaginazione. Attraente. Attraente. Fabbricante. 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 Fallimento. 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 Lupo. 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 Pelloncino. Pelloncino. Peloncino. Peloncino. Crescita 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 A A A Piede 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 Posizione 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 Riserva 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 Libra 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 Fabbricante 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 Palloncino Palloncino Crescita Crescita A A A Piede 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 Crescita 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 Fabbri Crescita Lavello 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 Confuso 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 Arrendere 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 Ne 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 Respirare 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 Pubblico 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 Galleggiante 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 Colpa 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 Caldo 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 Distruggere Distruggere Lavello Lavello Confuso Confuso Arrendere Rendere Né Né Respirare Respirare Pubblico Pubblico Galleggiante Galleggiante Colpa Colpa Caldo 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 Piccione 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 Scortese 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 Brillante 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 Inquinare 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 Spaventare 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 Credibile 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 Odore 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 Ricevuta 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 Sambuco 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 scientifico piccione scortese brillante inquinare spaventare credibile odore ricevuta sambuco scientifico diverso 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 arma avere intenzione avere intenzione avere intenzione avere intenzione villaggio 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 success sfare riferimento sfare riferimento sfare riferimento capitolo umore caratteristica caratteristica collezione collezione tempesta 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 diverso diverso villaggio villaggio fare riferimento fare riferimento capitolo capitolo umore umore caratteristica caratteristica collezione collezione tempesta tempesta amicizia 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 cliente dispositivo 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 Salto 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 Ricordare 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 Folla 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 Principale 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 Braccio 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 Morto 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Riempimento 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 Amicizia Amicizia Dispositivo Dispositivo Salto Salto Ricordare Folla Principale Braccio Braccio Morto Morto Condanna Frase Condanna Frase Riempimento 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 Riempimento